RICUARDATI CHE SONO DELL'ERBENE INCOMPREZO Mamma mia Ragazzi ho un regalo per voi, sono sicura che qualcuno di voi piacerà Arrivò Eh, gente da me? Anzi, ero io e mi stavo per dare 90 Ah, è proprio qua in casa Arrivo, io sono lontano, raga 31 blu Il mare Marzo, che cos'è marzo? 30 blu di nuovo Sì, sì, per forza Rotto shield, rotto shield Ok L'ho distrutto, l'ho sparato alla benda Ok Ah, è lì, lì dietro vuole Scura che gli amici questo Pushato, ragazzi, non hai gli amici questo Vado, vado Vado Sono ottimo shield 19,8 shield Vai Sto spaccato l'altro team No, sono gli stessi Grazie, grazie, grazie Grazie, grazie Grazie, grazie Arriva, Barca Bianco, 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 rally È uno da voi Morto Guarda, passero, due da voi, uno da me Infatti è fatto 1v1 Invece 2v1 Andiamo, andiamo, rally, facciamoci Sì, sì, dai Mio 89 Lotto shield, è morto No, non è morto, non è morto Vado a restare Grazie, ragazzi Prego, prego 106, in che senso? Siamo già Siamo al centro della safe Vuole andare qua? Ma là, non è giusto Da dove? Lì è perfetto, ragazzi Vado da lì Però, cioè, siamo c'è Però pushamano, campioniamo, giusto, vero? Pushamano, sì Ok, grandi, ragazzi Facciamoci questi bambini Oh mio Dio, come piccano Come piccano? È da solo? Da solo? Eh Ok, è miso dietro Doppi 27 No, no, ancora non lo stesso What? Che Oh Ragazzi Triple HS È noccato Con un god No Eppure io ho ricostruito Non so come Ha fatto un test Questo è un'attenza No, perché? Voi lo spasti No, no Lo scadami, lo scadami, lo scadami Lo scadami Oh, ma che c***o Mi è trappalato, parca? Mi è gatto Switch Vai a letto Questa qua da me è una L'ultima da me Arrivano pure gli altri Però Ha jumpato, ha jumpato, ragazzi Quello da me Oh, ma quante ne sono? Mi sparano Guarda qua Quante ne sono? Mezzo c'è spuri Guarda, guarda Sì, sì, sì Buonasera, ragazzi Dove sicurarti tu E lì, una bella Tu dove si scade? Te stesso, te stesso Stai cadendo Ah, te stesso Ecco che Io vedavo che qualcuno mancava la vita Ragazzi Ragazzi Che giocat... Quella per me Ma no Che nip Bella cappella, ragazzi Eh, vabbè, non riesco più poco a parlare Oh, quella sta piccando il cecchino Dove? Guardate, non è bella Là Sta bella, si si asciuga il sudore 22, 22 Basta vendere Vedo, ma dove stavano tutti lo stesso shield, ragazzi? Io 79 Io 80 80 Ah, ovviamente barca minore perché lui non vale niente, raga No, perché non serve quello del più Chi c'è chi? Io non ho barca minore Ora quello Aspetta 32 Il giudo pure io l'ho rotto lo scudo Tanto i colpi li abbiamo, no? No, io no Io 100 Ah, dammelo un po' 140 40 No, grazie mille Ah, barca tanto, tranquillo, lui è ricco Oh, si è spavolò Quello là Quello là sta piangendo Via Dai ragazzi Venti due è blu Venti due è blu Venti due è blu No, aspetta, parca No, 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 parca, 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 parca Mi hanno giampato raga, giampano, giampano Il doppio venti te la? Qua qua qua, vedo, vedo, vedo Porca, ma sempre mi faccio check in a un c***o Sono chill, sono 5 però Barca, barca, tieniti la e che vado a dare lì Oh, Dio Hai tutto? Eh, no Cioè, sì Poi, tieniti lì in più, tanto ne avevo dodici, quindi Al posto, al posto Perché mi sono fatto check in a così? Cioè, boh Stupido Volevi capire a barchetta gameplay, eh Ok, sei arrivata Sì, siamo a 26 da 35 ore Ci fate caso? Sì Barca, questo sembra quando giochiamo le guardate Qua qua, stanno laserando, qua qua Bianco, bianco, oddio One shot Vedo, vedo, vedo Dopo 30 Quello, quello lì è one shot Ragazzi, venite qua, venite qua 70 body body Emo inizia Non ci vedo Noccato, noccato, noccato Io vado, io vado, io vado Uno che viene con me, a meno uno Sì, sì, uno, uno Eh, ok Eh, arrivo Arrivo È morto Chatemi di socio dal miss Chatemi di socio dal miss Non rompete il cazzo Vi voglio bene, ma È già sopra Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Le abbiamo i mazzi Quello lì, quello di ruota Ruota, ruota lì, ruota lì Ruota lì, ruota lì Ragazzi, dovete romper il cazzo Quello lì È in legno È in legno 22, doppi, 22 23 Ha collegato Bravo 24 Ho croccato uno, uno a terra L'ho croccato Bravo, raga, quello lì Ragazzi, è morto, ha matriato la kill Tu chiedi fuori Ma vieni, vieni Vieni, vieni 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 Carico Sotto blu Fai Fuori Fai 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 Mi fai Mi fai Mi fai Ok, mi fai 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 è attaccato da uno tieni tieni troppo io qua a metà sotto di noi è lì collegato mi serve una pazza lo sto già facendo qui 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 la mia pig la tua shield carico sono morto salgo scusami pensavo il nemico salite non state proprio giù sono su c'è uno che sta salendo uno che sta nella nord siamo noi alti 350 parca vieni prendi parca 35 blu vai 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 avanzo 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 mi collego giù mi collego giù e risalgo ok oh non hai tira questa trebulo a questa Laura cosa mi parca l'albero leva l'albero levai' leva dal levai dall'albero levai all'albero dopio vio tre guai dirai via guarda guarda infatti vado a madele matu vado a fare le violette bravi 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 dalla partitona ragazzi dai perché come si dice insi no bravi ragazzi bravi ragazzi grazie